Buona domenica Buona domenica ragazzi Buona domenica Ieri Credimi, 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 credimi Sempre Cosa vuoi dire qualcosa? Che io a questo uomo l'uomo tantissimo Quanto è questo? Una cosa più interessante? Questi volti interessanti E lui è l'uomo della mia vita E' l'uomo della mia vita che l'ho sempre desiderato Comunque noi abbiamo un canale YouTube E infatti ragazzi Cliccate su questo simbolo qua sotto E avrete sulla nostra pagina Canale YouTube Perché abbiamo creato il canale YouTube? Che cosa mettiamo là sopra? Beh, tutte le nostre escursioni Storico-artistiche, naturalistiche Sono molto interessanti Perché non sono solo proprio delle lezioni accademiche Ma sono fatte proprio con quello sprint E' un buon obiettivo a vivastare in una giornata insieme a noi Insieme a noi E guardate che non ve ne pentite Perché noi Cioè Mi sembra proprio pazzi Quindi ogni cosa nostra è particolare Non è come gli altri ragazzi Salviata E perciò Collegatevi Oggi invece la giornata è molto tranquilla Oggi c'è una sola faccia in giro qua su Questa chi? Aspetta Ah, Giussi Ferreri Brava Giussi Giuseppini Che dè Giuseppini? E lui lo oigo del nome Sei per me Sei per me Il possibile pensiero Che mi guarda via con sé E non è Non è il vento di far E quando ti dico che il tuo amore Mi pensa e mi dà Mi pensa e mi dà Mi amore Mi pensa e mi dà Vediamo se il rino di divina Chi è il cantante Lei mi dice per me Eh, lei La musica La musica Ma Nek No È un capellone Renga No Io potevo averti qua Mi ricordo Ma chi è? Il destino è dato Trove Sempre per me Sempre per me Vivo sempre Il mio segreto Quando ti dico che il mio amore Mi pensa e mi dà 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 E nel traffico del cuore Un certo Ma un po' di pace Hai la nuova e fin tenace Più di me E dovrei lasciarmi andare E così ricominciare Ma è la voce che mi tiene In fin con te E mi riporta Ciao Ciao ragazzi Seguisci su YouTube Mi raccomando Ci contiamo Sotto qua Cliccate Cliccate La ragione cade giù Siamo qui perché ho controllato chi erano i cantanti Con la canzone Con Giussi Ferreri Il cantante era Federico Zambiglione L'amore mi perseguita Mentre la prima canzone che abbiamo ascoltato È invece Enrico Nidotti Ci tenevo perché è giusto così Un bacio Un bacio ragazzi Un bacio